Volevo scriverti una lettera dall'inferno, almeno non ci sei più. Io non so che cosa fare, perché ogni volta che sto sul cellulare ti penso, ma tu non pensi a me. No. Ogni volta che mentre leggo i miei libri ti penso. Ogni volta che faccio un incastro penso. E no, no, almeno tu chiedimi scusa del perché sei sparito così velocemente. No. Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Ancora più la Gortiani, si è appena taggato in un'altra storia. Io capisco che poi un'altra storia. Io capisco che poi un'altra storia. Ma tu, con le dita troppo grosse e il cuore troppo largo, col cervello che ti scappia e con l'occhio sinistro che parte, però dove parte non so. Ho una pizza però da regalarti con gli ultimi bro, però so che non la mangerò, però mi mangerai come fossi già morto. Oh, ma io sono già morto. Oh, sono Gianmarco, sì, sono Gianmarco, sei morto per te. Però questa terra non è un ambiente, e l'ambiente è un'ambientazione. E il mio ho un cervello che spamma fra troppe case, ho un neurone che poi non parte, ho un'eroina che poi mi parte. E Sharikilla col cazzo negro, e chimia col cazzo bianco, e che poi che non pensa a niente, ma se penso solo a un messaggio. E Marco che non ci pensa, ha mangiato tutta la dispensa. I tombini mi stanno, i tombini che mi stanno. Lei che parla americano ma di piazza a Bologna. Mi hanno baciato alla patente perché sono partito con la seconda e non so nemmeno parcheggiare una macchina. Non so nemmeno parcheggiare una macchina. E questa coca bianca sputa tutto l'odio che ho dentro le vene mi stanno scoppiando. Ogni volta che ti penso chiudo la finestra e dopo scoppio un pianto. Un pianto. Mentre sorseggiavo su una do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Sai che sono sad boy, ora sono finalmente triste.